si è fermato chi è? e Zampini non vedi che si è fermato si è già fatto fare niente io no si è fermato non vedi che non c'è si è brava strano ho già trovato la cartella Zampini e io l'ho posata si è fermato va ancora va ancora si è fermato eh? si è fermato va ancora va via va via